Sposami. Trasformami. Tu non hai la minima idea di cosa ti perdi, Bella. Tu non la sai baciare come la bacio io. E sei proprio sicuro? Bella deve sapere la verità. Cercavo di proteggerti. Mentendomi? Nonna, ti presento il mio ragazzo, Edward. Anch'io succhio il sangue. Qui l'unica che può decidere è Bella. Stanno creando un esercito. Un esercito dei vampiri? No, un esercito della salvezza, cogliona. Siamo a un punto di svolta. Edward e Bella finalmente faranno le zozzerie. Ora a chi tocca? Mi dici come fa a piacerti quel segaio? È tutta colpa mia. Mia, mia, mia! Bella, hai qualcosa? Cosa? Hai qualcosa lì. Cosa? Hai una crazza di caccola nel naso e fa abbastanza schifo. Non è possibile. Succhiami al cinema.